Salve e benvenuti alla diciottesima parte del nostro let's play di Madfather Siamo rimasti qui, dobbiamo riuscire a uccidere questo bastardo Non ho capito che non puoi fare Potrei usare questa panca Non posso Ma dai, ho un'idea Forse c'è una della panca su di lui Potremmo riuscire a ucciderlo e scappare Non posso riuscire a ucciderlo Andiamo Sì, vai Ma sto male proprio in questo Ma non è così allora Ma dai ma cazzo Che non siamo No, non devo seguire la panca No, non devo seguire la panca Ma non è così Ma non è così Lo so, sono morto Ma ci proviamo in eterno Finché non ci succede Mie Mi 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 Ho fatto rumore... Ingenuo, fatemi ingenuo, vero... Non, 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 non... Non, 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 non... Non, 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 non Non si deve lanciare l'osso. No, eh. Non, non. Non. Ah, ovvio cazzo, dai, finalmente. Mi contropesa. Non è così il nostro piano malefico. Lo sapevo. Salviamo la nostra impresa. Che dopo anni e anni ci siamo riusciti. Andrà avanti. La nostra impresa. Millenaria. È distrutta a pesca. No, il buono. Maldetta porta. Salviamo, perché qua... La vedo tragica. È bloccata. Facciamo carne da mace... Che cosa ucciso? Ma che... che cavolo è? Da, ma... sono anche vado, ci stanno. Perchè lo strano che questa sia io? Questa. Questa mi sembra essere proprio ridotta. Mi pare di riparle ma mi sembra... No, però... Qui... Questa va. Questa dovremmo andare qui, questa non possiamo andare bene, ok, qui, questa, la qui è questa, qui è meglio, questa va qui e questa, questo petto va qui, sono proprio io, anch'io, questo scorre di sangue non mi, proprio di aiuto, no, no, ok, gemma, ah, ok, oh. Mi sa, che non do vivo. Ah, non mi interessa, tante coltivate, tante coltivate, scrabba, è meglio che dorme qua. Ah, non mi interessa, non mi interessa. Perchè ho fatto così? e nella morte il più totale dice questo let's play dal vostro mangan ricordatevi come sempre di scrivervi commentare e mettere mi piace ciao ciao